5, 4, 3, 2, 1, via! 6, destra, su crinale, lunga, rallenta, 80, tornate stretto a sinistra, non tagliare. E stretta, 6, sinistra, lunga, apre su crinale, 200. Rallenta, 6, destra, su crinale, stringe, tornate a destra. 30, resto 2, destra, su crinale, in 6, sinistra, lunga, apre, 30. Stretta, 3, destra, stringe su crinale, in 4, sinistra, lunga, chiude, stretta, su avvallamento, 50. Crinale, 30, 6, destra, lunga, in 5, sinistra, in 6, destra, 50. Crinale, piatto e salto, 150. Rallenta, 6, destra, su crinale, 30, tornate cieco a destra. 80, tornate stretto a sinistra. 150, non visto, uno destra, apre, stringe uno destra. In 6, sinistra, su crinale, 150. Piccolo crinale, piatto, 150. Rallenta, tieni la sinistra, stretta, 3, destra, lunga, stringe, tornate a destra, non tagliare. In 4, sinistra, lunga, stringe, tornate a sinistra, 80. Tornate a sinistra, 50. Angolo retto a destra, non tagliare. E tornate a sinistra, stretto, 30. Svolta stretta, apre, 4, destra, apre, su crinale, 30. 6, sinistra, 300. Angolo retto a destra, 30. 1, destra. In apre, 4, sinistra, lunga, apre, 150. Apre, 5, destra, apre, su crinale. In 6, sinistra, lunga, apre, 250. Attenzione, crinale, svolta subito, 1, destra, stringe, 30. 2, destra, su crinale, 100. Crinale piatto, 40. Tieni la destra, su crinale, lungo, rallenta, 100. Tornate stretto a sinistra. 50. Crinale piatto, 150. Sul traguardo, 80. Allo stop. Scampo del tito. Scampo del tito. Scampo del tito. Apre, su crinale. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.